Panorama Sardo, in collaborazione con Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Dal 1953, Gruppo Cellino. Non c'è limite ai sogni. PNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. SE Trand, settore ecologia, dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. caso di dire sono volati 10 anni. Sono volati 10 anni e 330.000 volte, cioè sono il numero di voli che abbiamo fatto in questi 10 anni. 330.000 per portare 40 milioni di passeggeri, dunque contenti. Ritorniamo indietro 10 anni fa, la scommessa Sardegna. La scommessa Sardegna è stata una scommessa proprio dall'inizio, come suggeriva lei. Il primo volo di fatto è stato un Venezia-Olbia, che il 5 aprile del 2012 sembra ormai quasi una premonizione, no, del ruolo che avrebbero veramente le due regioni, sia il Veneto, che è una regione importantissima per Volotea. Quasi la metà dei clienti della compagnia sono partiti in Italia, scusate, la metà dei clienti della compagnia sono stati in Italia in questi anni, di questi 40 milioni. La metà di questa metà, cioè 1 di 4 del Veneto, e dopo la Sardegna, adesso vi raccontiamo Sardegna, è un quarto dei clienti di Italia, un 25%, nell'insieme quasi 5 milioni di sardi. Dunque sembra che c'era un po' una premonizione di questi mercati importanti per noi, collegare il Veneto e la Sardegna. Noi in Italia diciamo una scommessa vincente.
Una scommessa ancora giovane, una scommessa che dobbiamo fare tante cose, ma i primi 10 anni sono stati buoni, sì. E come sono stati i primi 6 mesi in continuità territoriale? È stato buono in genere, ma ci ha obbligato a fare un cambiamento di mentalità molto importante per adattare soprattutto il prodotto al consumatore sardo, no? Lei sa che ci sono tanti aspetti importanti, no? Nell'aspetto diciamo ormai di connessione di un'isola con il territorio principale, col continente, no? E la lista è ampia, ma sono fatti tanti cambiamenti, dai minori alle barelle a tutta la distribuzione ormai più completa. Adesso si sta lavorando anche sull'interconnessione sul Beyond, si chiama, no? Per voli dopo Roma o dopo Milano, tante cose, ma penso che sia stata una scommessa vincente, proprio è stato un bisogno di cambiare la mentalità, adattare il prodotto al bisogno dalla Sardegna, e penso che si sia riuscito bene. E adesso il futuro con Italia Airways. Un braccio di ferro piuttosto un abbraccio. Siamo costretti proprio a lavorare insieme. Si è cominciato a lavorare insieme adesso e sembra molto bene, dunque penso che continueremo, può essere l'inizio di un rapporto che sia buono, e penso che sarà buono per i sardi, perché tra loro e noi garantiamo la connettività dell'isola con Milano e Roma, dunque penso che sia un buon rapporto. Possiamo parlare di una svolta storica per la Sardegna, che trova addirittura 2 compagnie aeree che la serviranno in continuità territoriale per 12 mesi senza compensazione. Sì, certamente questa è una delle più belle notizie di un periodo, quest'ultimo, che certamente non ce ne ha riservate molte. La possibilità che si possa arrivare e ripartire dalla Sardegna non solo per i residenti, e questo è un passaggio fondamentale, ma avere anche un buon numero di voli per quanto riguarda chi vuole venire in Sardegna per diversi motivi è fondamentale per il nostro sviluppo. 2 compagnie, certamente, una compagnia low cost che in questi 10 anni ha dimostrato grande capacità, grande rispetto e grande attenzione per la nostra terra. L'altra compagnia, che nasce dalle ceneri dell'Alitalia e che si presenta, devo dire, bene, perché in maniera aggressiva, ma in maniera assolutamente congrua, fa un'offerta che, devo dire, ha spiazzato un po' tutti, quindi ben venga la concorrenza, ben vengano le 2 compagnie. L'unico neo che io trovo in tutto questo è la durata, 12 mesi e purtroppo con scadenza a maggio. Noi sappiamo che per la stagione turistica della Sardegna, arrivati a marzo-febbraio, si lanciano tutte le prenotazioni, quindi avere come scadenza proprio il mese di maggio è un piccolissimo handicap, ma che sono certo riusciremo a superare. La più bella notizia ce l'ha data Carlos Muñoz: non sarà braccio di ferro con Italia Airways, ma sarà un abbraccio. Ottima notizia, ne siamo felici perché vuol dire rimettere le cose a posto in maniera costruttiva, era quello che auspicavamo tutti, ma non dubitavamo che andasse così, insomma. Come sono stati questi primi 10 anni di Volotea con la Sardegna e con Cagliari? Allora, questi primi 10 anni sono stati molto interessanti ed intriganti. Io conoscevo Volotea ancora quando lavoravo ad Olbia, perché avevano la base di manutenzione presso Meridiana Maintenance, quindi avevo modo di conoscerli già da allora, e poi invece ho imparato ad apprezzarli. E tutto nasce, come dice lui, da un Venezia-Olbia. Esattamente, il primo volo, mi confrontavo anche oggi con il collega di Olbia proprio a ricordare questa cosa, fu un Venezia-Olbia che diede l'inizio alle attività di Volotea in Italia. Sì, 10 anni di volare con Volotea per dire grazie a nome di tutta la Sardegna, una garanzia, una continuità, una crescita economica grazie ai collegamenti garantiti da questa grande compagnia iberica. Quindi la mia presenza oggi qui è proprio per dare anche un ringraziamento pubblico a ciò che sta facendo per la Sardegna. Anche nei momenti difficili Volotea ha garantito comunque una forma di continuità, quindi è chiaro che il minimo che si possa fare è ringraziarlo, anche perché poi tutte le richieste che sono pervenute dai sardi nelle varie difficoltà di approccio iniziale con dei collegamenti sono state superate in modo tempestivo da questa grande compagnia, quindi i sardi hanno trovato una compagnia che ha accolto e raccolto anche le
varie richieste dei sardi, quindi veramente tanto di cappello, spero che stiano anche, almeno per altri 10 anni, perché è giusto che sia così, quindi adesso tutti questi voli ci stanno dando una grande possibilità. Pensate che solo Cagliari ha 91 destinazioni, ci sono 4 milioni di posti disponibili su 91 destinazioni. Pensate, se tutti i voli volassero pieni, quanta gente verrebbe alla nostra bellissima isola. E poi c'è da aggiungere che a questi 4 milioni sono solo da Cagliari, poi abbiamo Olbia, abbiamo Alghero e poi ci sono i posti disponibili nelle navi, quindi i 4 porti regionali. Insomma, io credo che questa sarà un'estate veramente molto positiva, speriamo proprio di battere il 2019, i numeri e le condizioni ci sono tutte. Devo fare una riflessione, un attestato di competenza a David Crognaletti. Perché? Nell'ultima intervista, in occasione della presentazione della Summer 2022, quando si parlava di questo problema di Iter Airways che tagliava la strada a Volotea, è stato l'unico a dire: secondo me c'è la possibilità di un accordo. E in effetti così è stato. Oggi partecipiamo molto felicemente non soltanto alla notizia dei 10 anni dell'attività di Volotea con Carlos Muñoz, che insomma presidente, fondatore, amministratore delegato, ma la notizia è quella appunto di un accordo in itinere, ma direi che le basi ormai sono state fissate tra Volotea e ITA per la gestione dei prossimi voli in continuità territoriale a partire dal 15 maggio per i 12 mesi successivi. Quindi ben venga, devo dire, anzi in tempi addirittura molto più rapidi di quanto potessi immaginare. Questo la dice lunga sulla lungimiranza dei 2 amministratori delegati che hanno saputo trovare subito un punto di incontro. Ma secondo lei, Crognaletti, come mai la Sardegna, che non era appetibile, oggi è diventata protagonista di un matrimonio fra 2 compagnie? Ma guardi, io ricordo i miei primi giorni di scuola qui a Cagliari, quando effettivamente insomma, le stagioni invernali le conosciamo bene come erano, sicuramente d'estate avevamo un grande potenziale, ma il lavoro che è stato fatto in questi anni di cercare di spiegare all'utenza, soprattutto quella leisure, il valore soprattutto anche della nostra destinazione come Cagliari, ma sicuramente anche Olbia Alghero, ha portato i suoi frutti. Quindi questa apertura, questa conoscenza che oggi hanno anche chi sviluppa il network, ovviamente a partire da Volotea, ma anche le altre compagnie, hanno compreso quello che è il reale potenziale, non soltanto per quanto riguarda la componente business durante i mesi invernali, che poi è la stagione più difficile anche per sostenere la continuità territoriale, ma quello che può essere anche il grande potere di attrattività per gli short breaker, per i turisti, per tutte le attività sportive che ci sono nei restanti 9 mesi dell'anno. E le conclusioni le lasciamo all'assessore dei trasporti Giorgio Todde, un assessore che in questi 3 anni ha dovuto affrontare un mare di problemi. E oggi ne parlavamo con tutti, è arrivata da Carlos Muñoz la buona notizia: si lavorerà al 50% con Iter Airways e gran parte dei problemi di continuità della Sardegna saranno risolti? Ma assolutamente sì, intanto oggi siamo felici di venire qua a festeggiare i 10 anni dell'operativo di Volotea e siamo anche felici che la compagnia abbia scelto la Sardegna per festeggiare i 10 anni. In questi anni, come ha detto giustamente bene lei, abbiamo affrontato tanti problemi, un settore molto normato, molto complesso, che si va a scontrare con quello che sono le direttive ministeriali europee. La notizia che Iter Airways e Volotea abbiano trovato un accordo dividendo al 50% l'operativo DAI per la Sardegna è un'ottima notizia. Siamo felici che 2 vettori operino senza compensazioni, questo è a dimostrazione del fatto che la Sardegna ha sempre e comunque un mercato appetibile e noi siamo convinti che sarà a vantaggio di tutte le attività produttive, a partire dal turismo, dai sardi, da chi viene per lavoro e tutte quelle che sono le attività produttive. Intanto io penso che si debba rispondere alle critiche e a quando si è della testa con i fatti. I fatti sono arrivati, c'è dietro un lavoro enorme, ripeto, molto normato e molto complesso, di questo ringrazio anche la struttura che ci ha supportato e sopportato. Abbiamo risposto con i fatti, speriamo di poter programmare sempre meglio il futuro, c'è sempre da fare, c'è sempre da dare, non è mai abbastanza, si può sempre migliorare.
Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le garanzie diventano importanti. Il fondo di garanzia agevola il tuo accesso al credito. Se una banca ti presta denaro, hai garanzia a prima richiesta. Se ottieni 100, la garanzia copre fino a 80. La maggior parte delle garanzie è gratis. Il dettaglio sul sito spheres.it. Tutto inizia da un amore. Le farine, i mangimi, la pasta, le fette biscottate, la distribuzione e l'ospitalità. Dal 1953, Gruppo Cellino. Non c'è limite ai sogni. Difficile rapporto con le banche? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Siamo la più grande industria tipografica della Sardegna. Dall'81 stampiamo tutte le tirature, su tutti i supporti e con le tecnologie più avanzate del settore, garantendoti elevatissima qualità e la più totale dedizione e cura. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. Setrand, settore ecologia. La Setrand, leader in Sardegna nel settore ambientale, si rivolge alle amministrazioni pubbliche e alle aziende dell'isola. Mettiamo a disposizione la nostra struttura organizzativa, fornendo un valido supporto per la gestione di tutti i rifiuti speciali, pericolosi e non pericolosi, in linea con la nostra certificazione EMAS. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Immagina un robot umanoide che recita, canta e risponde alle tue domande. L'immaginazione prende vita alla mostra House of Robotics, organizzata da Opificio Innova nei locali della Manifattura Tabacchi di Cagliari. Un'occasione irripetibile per scoprire l'affascinante mondo della robotica ed essere catapultati nel futuro. Visita il sito robotics.opificioinnova.it. House of Robotics. L'incontro SLA tra Scienza e Sofferenza, che si è svolto presso l'Aula Magna Alberto Boscolo nella cittadella universitaria di Monserrato, punta a focalizzare i bisogni clinici insoddisfatti legati alla malattia e discutere delle strategie da mettere in campo per rispondere agli stessi nell'immediato e in prospettiva. Un check-up della patologia in Sardegna è indispensabile per rafforzare le buone pratiche e poter affrontare al meglio criticità, passaggi e performance da migliorare. Dall'organizzazione e dalle esperienze dei centri SLA in Italia alle associazioni dei pazienti, l'evento coniuga risposte, visione, assistenza e alcuni dei passaggi cardine connessi alla patologia. L'obiettivo dei lavori è nitido: mettere a confronto i principali attori coinvolti nella gestione della SLA nell'isola.
just you and your toes. Ci sono grandi aspettative, Assessore Niedu, per quel che riguarda i malati di SLA. Soprattutto le famiglie auspicano di poter procedere il loro itinerario difficilissimo in Sardegna. Sì, purtroppo è una patologia che in Sardegna ha una prevalenza altissima, molto più alta che nel resto della nostra nazione, e questo ci pone davanti ovviamente a dei problemi, a delle scelte che vanno comunque affrontate. Abbiamo riattivato la consulta un po' di tempo fa, sta lavorando con gruppi di lavoro che sono già in fase avanzata di progettazione del PDTA unico per la sclerosi laterale, e quindi a breve contiamo di portare in porto il risultato, e non solo il PDTA ma anche migliorare la qualità dell'assistenza. Ricordo che la Regione Sardegna è una delle regioni che in Italia forse investe di più per le disabilità gravissime, con il progetto Ritornare a casa, i progetti individuali dalla 162, insomma siamo una regione da questo punto di vista credo all'avanguardia. Abbiamo aumentato la dotazione finanziaria anche ultimamente, abbiamo inaugurato un altro progetto che prende cura con un'ulteriore dotazione finanziaria di 10 milioni per aumentare la rimborsabilità di alcune spese a carico delle famiglie dei pazienti di SLA, e quindi diciamo che siamo sulla buona strada. Adesso io conto a breve di concludere i lavori della consulta e quindi di riuscire a dare una riorganizzazione complessiva alla problematica. Ricorda il cronista che 3 anni fa, quando si è insediato in assessorato della sanità, era uno dei progetti principali. Esattamente. Purtroppo, come per tanti progetti che abbiamo in cantiere e che avevamo in animo di portare a compimento in tempi anche abbastanza brevi, il Covid ci ha distratto e alcune volte distrutto, e quindi ha impedito che noi riuscissimo a fare quello che avevamo promesso. Però le promesse si mantengono e noi abbiamo tutte le intenzioni di mantenerle. Si parla di SLA, una malattia micidiale, e soprattutto di sostegno alle famiglie. Sì, questo è il grande tema. C'è un centro interdipartimentale di Ateneo che si sta occupando da un punto di vista scientifico del problema, ma c'è un problema di sofferenza, le famiglie, sappiamo la difficoltà di questa tipologia di malattie che poi incidono fortemente anche su tutta la famiglia, sull'organizzazione e su tante cose. Vogliamo riuscire a capire insieme anche con la Regione, vogliamo riuscire a capire se riusciamo a fare qualcosa in più, se riusciamo anche imitando altre regioni che hanno già intrapreso questa strada, se riusciamo ad avere un centro che possa essere di accoglienza, di formazione, anche di aiuto. Perché il vero problema è che bisogna andare fuori spesso quando si hanno situazioni di crisi molto forti. Quindi il risultato che si vuole ottenere, una situazione il migliore possibile per il paziente di SLA in Sardegna. Questa sarebbe chiaramente la grande ambizione, però per fare questo bisogna fare i conti con tutta l'organizzazione, con una progettualità. Non è una cosa che fai dalla sera al mattino, ma è una strada secondo me da intraprendere. Prima lo si fa, meglio è. Nell'ultima intervista che ha rilasciato ai microfoni di Tele Sardegna, parlando delle giornate dell'orientamento, si è parlato anche del blocco degli esami in rete, e questo ha creato tantissimo malumore. Ma in realtà c'è stato forse un po' di confusione su questa cosa, perché noi non abbiamo mai bloccato l'attività in presenza, abbiamo contingentato. Perché considerando l'evoluzione della pandemia abbiamo provato a privilegiare quelle situazioni dove c'erano le prove scritte, quindi da fare in aula, e poi
osservando il miglioramento abbiamo ovviamente aderito al grande appello nazionale di un rientro in protezione, quindi con attenzione, ma la vita deve rientrare nella normalità più assoluta. Quindi anche coloro che hanno fatto gli studi online, l'esame dovranno darlo di persona? Beh sì, il fatto è questo, è che gli studenti che hanno seguito le lezioni a distanza in realtà erano studenti che avevano delle motivazioni. Molte di queste motivazioni sono rimaste valide per poter seguire a distanza, in particolare quello del non risiedere a Cagliari o nella città metropolitana, perché c'è un'oggettiva difficoltà e perché manca un mese di fatto alla chiusura delle lezioni. Però è un graduale ritorno a quello che ci aspetta a settembre e quindi di una normalità. Dico anche che stiamo lavorando per il futuro, per costruire un'offerta in e-learning, perché c'è una forte domanda di studentesse e di studenti con difficoltà organizzative e quindi noi stiamo andando incontro anche a quelle esigenze. Ed eccoci con Giorgio Lanasa che ha la delega dell'Ateneo Cagliaritano per quel che riguarda il settore della sanità. Si parla di SLA, una problematica che interessa molte persone in Sardegna. È una problematica serissima in cui bisogna riconoscere che per il momento da un punto di vista dell'intervento proprio medico, curativo, non esiste tanto. Ed è proprio manifestazioni di questo tipo che sono un volano importantissimo per cercare invece di creare interesse, soprattutto sul piano scientifico, per cercare di trovare delle soluzioni per questo tipo di patologie. Qual è la novità di oggi? Dunque, oggi si concentrerà prevalentemente su tutte le parti che riguardano la terapia di supporto e assistenziale, perché terapie definitive e curative per il momento non ce ne sono. Ci sono stati dei tentativi che hanno riguardato anche il mio settore col trapianto di cellule staminali, terapie rigenerative, ma per il momento i risultati sono stati controversi e quindi non esistono delle risoluzioni che possano considerarsi definitive. Quindi si parla soprattutto di sostegno alla famiglia. Esattamente, sostegno, recupero anche sotto il profilo fisico, riabilitativo di questi pazienti e garantire la migliore qualità di vita possibile, che poi è l'obiettivo primario della medicina in assoluto. Oggi nella media quanti anni ha di vita un malato di SLA? È impossibile dirlo questo, perché dipende moltissimo da tanti fattori, dalle comorbidità, dalla situazione generale di partenza. Io ripeto qui, questo è un discorso che io faccio in generale per tanti tipi di patologia, indipendentemente dalla durata, è importante la qualità della vita. In una patologia di questo tipo è fondamentale riuscire a garantire una buona qualità di vita al paziente. Approfittiamo della presenza del professor Lanasa al nostro microfono per fare il punto della situazione dopo 2 anni di pandemia. Abbiamo tanti morti ogni giorno, anche in Sardegna, ma non se ne parla più. Non se ne parla perché alla fine c'è una certa assuefazione a tutti i problemi e invece non ci si rende conto che questa malattia ancora, proprio come ha detto lei giustamente, continua a mietere delle vittime in modo molto molto importante, soprattutto peraltro in modo subdolo, perché colpisce quella quota di pazienti che sono i più fragili, soprattutto i nostri anziani, e noi qui invece dobbiamo continuare ad avere un dovere morale e etico di salvaguardia della vita di queste persone che noi dobbiamo accudire e proteggere. Forse professore lei ha evitato di dire che la maggior parte delle persone che hanno effetti letali della malattia sono non vaccinati. Ecco, poi c'è anche questa situazione che a mio giudizio continua a essere un assurdo che non riesco a comprendere, però purtroppo abbiamo visto che decedono anche pazienti che hanno fatto la tripla vaccinazione ma che sono grandi anziani o che hanno comorbidità. Il non vaccinato posso anche concepire una persona che si assume la responsabilità e il rischio di affrontare una situazione di questo tipo. Invece il
l'anziano con comorbidità è un paziente che poi ha un percorso che tutto sommato cerca di mettere al riparo dall'infezione, però in quei casi continua a essere un'infezione letale nonostante la protezione. Allora il dovere di vaccinarci tutti è che trasmettiamo o meno e proteggiamo queste persone. L'interrogativo di tutti: per quanto tempo ancora dovremo fare i conti con il virus? Io penso che saranno anni. Dire quanti è praticamente impossibile, ma non è un problema che si estinguerà in breve tempo come era stato supposto inizialmente. Probabilmente con questa situazione dovremo convivere per anni. E quindi qualcuno parla di un decennio addirittura. Quindi sempre con la mascherina e sempre con vaccinazioni? Purtroppo sì. Devo dire che ormai ci siamo anche in certo senso abituati. Quando si viaggia ormai penso che sia diventata consuetudine per tutti, o quando si entra in luoghi affollati proteggersi. Io penso che continuerà a essere una buona norma. È diversa la vita all'aperto. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. E tu? Filiere guinisesi. È nata la pasta Ercole.0, l'unica di filiera sarda al 100%, certificata dal grano alla tavola. Scopri il nuovo gusto Cellino nel tuo supermercato di fiducia. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le buone idee viaggiano con le garanzie. Il fondo di garanzia è dalla parte delle imprese sarde che vogliono superare la stretta creditizia. I dettagli sul sito sfirso.it. Meno scartoffie e più efficienza? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Setrand, settore ecologia. La Setrand, azienda leader in Sardegna nel settore ambientale, si rivolge alle pubbliche amministrazioni e alle imprese dell'isola. Forti delle nostre competenze e dei nostri mezzi, realizziamo bonifiche di siti inquinati anche da amianto. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Immagina un robot umanoide che recita, canta e risponde alle tue domande. L'immaginazione prende vita alla mostra House of Robotics, organizzata da Opificio Innova nei locali della Manifattura Tabacchi di Cagliari. Un'occasione irripetibile per scoprire l'affascinante mondo della robotica ed essere catapultati nel futuro. Visita il sito robotics.opificioinnova.it. House of Robotics. Bene, abbiamo lasciato il congresso sulla SLA con le interviste dell'assessore regionale Nieddu, il magnifico rettore e ancora il responsabile prorettore con delega Giorgio Lanasa. Adesso siamo negli uffici di chi ha fatto la padrona di casa per il convegno. Parlo di Chiara Seazzu, che dal 1° di gennaio di quest'anno è il nuovo direttore generale dell'azienda universitaria ospedaliera.
Parliamo anche con lei di questo appuntamento che avete avuto per una malattia che ci vede ai primi posti di classifica a livello nazionale per incidenza sul numero degli abitanti. È stato un convegno di grande interesse al quale abbiamo partecipato molto volentieri, con una collaborazione fattiva delle due anime che comunque contraddistinguono questa nostra realtà, l'azienda ospedaliera universitaria. L'università insieme all'azienda ospedaliera universitaria saranno sicuramente, per quanto mi riguarda, il primo dei convegni ai quali partecipiamo. È stato soprattutto, dottoressa Seazzu, un confronto con i parenti, con chi vive in prima persona questo grave problema. Perché è vero, l'assistenza e la ricerca, come abbiamo già detto, sono fondamentali, sono inscindibili e sono indispensabili per dare risposte sia ai pazienti ma soprattutto ai familiari dei pazienti. Ed è per quello che quel convegno che abbiamo tenuto l'altro giorno è stato proprio un punto di unione e sicuramente abbiamo fornito grandi dati di supporto alle famiglie. Ecco, vediamo qualcuno di questi grandi dati. I grandi dati, i dati sui numeri in Sardegna, la ESLA li aveva già pubblicizzati qualche mese fa, parliamo di circa 170 persone in Sardegna, ma purtroppo è un dato destinato a crescere e che si attesterà intorno ai 200. In Italia invece sono circa 6.000, quindi l'impegno deve essere di tutto rispetto. Abbiamo sentito anche l'assessore che ha manifestato grande interesse e anche con un correlato finanziamento per quanto riguarda il progetto Rientro a casa, che vede appunto coinvolte le amministrazioni per cercare di rendere il più possibile confortevole il rientro a casa del paziente. Perché oggi il malato di SLA è costretto a lasciare la Sardegna? Perché nel tempo le condizioni dal punto di vista sanitario sono mutate e quindi si sta cercando un po' di riprendere le professionalità presenti sul territorio per diventare un centro di riferimento. Vediamo di conoscere meglio la protagonista di questa intervista. Chiara Seazzu è sassarese, nel 2001 inizia un'attività assolutamente diversa dall'attuale, giudice di pace a Sorso. Sì, una esperienza molto divertente. In realtà io facevo l'avvocato, ho fatto l'avvocato per 10 anni e nell'ambito di questo decennio ho avuto l'esperienza di fare il giudice di pace a Sorso, una realtà molto interessante, una realtà una piccola realtà dove c'era comunque un grande carico di lavoro. È stato molto performante quell'incarico che è durato sì e no 3 anni, perché poi ho avuto inizio... 2006 inizia l'esperienza nel mondo della sanità, al Policlinico di Sassari. Al Policlinico di Sassari perché nel 2005 ho vinto un concorso per EP all'Università degli Studi di Sassari e nell'ambito dell'Università degli Studi di Sassari il caro rettore Maida mi ha invitato a collaborare nell'ambito del Policlinico Universitario. Nel Policlinico Universitario... Con quali compiti? I compiti erano quelli che riguardavano più che altro la direzione amministrativa, il coordinamento per quanto riguardava la parte degli acquisti, un coordinamento per quanto riguardava la parte relativa alla contabilità. È stato un periodo molto interessante perché poi abbiamo lavorato proprio per la nascita dell'azienda ospedaliera universitaria avvenuta nel 1° luglio del 2007, quindi tutti i lavori preparatori per la nuova realtà li abbiamo proprio curati insieme in quell'ambito, 2006, inizio del 2007. Nel 2018 iniziano i primi passi verso i vertici dell'azienda universitaria ospedaliera. Un po' prima, anche nel 2012, perché ho fatto il direttore amministrativo presso l'ASL di Sassari, dal 2012 al 2015. Ho recuperato un articolo del 17 settembre 2020 della Nuova Sardegna. Nell'azienda universitaria di Sassari sono tutti in fuga e lei credo avesse assunto compiti al comune di Sassari. Esatto, sì. Che cosa era successo? Nessuna fuga, ma semplicemente voglia di fare nuove esperienze, peraltro a fianco del sindaco professor Nanni Campus, che aveva lavorato già con noi nell'ambito dell'azienda ospedaliera universitaria.
E in realtà l'anno prima io ero un capo dipartimento amministrativo e il professor Campus era un altro capo dipartimento per la parte sanitaria. Quali compiti aveva? Nell'ambito del comune dirigevo il settore cultura e patrimonio. Un'esperienza molto significativa per me, conoscere comunque un altro mondo e lavorare per la mia città. È stato bello nonostante le difficoltà, perché era un periodo di pieno Covid, per cui abbiamo dovuto rinunciare agli eventi di grande tradizione. Abbiamo rinunciato alla cavalcata, abbiamo rinunciato ai candelieri, ma abbiamo avuto anche la fortuna di poterli un po' reinventare per concedere ai cittadini una nuova realtà, sempre legata alla tradizione. Abbiamo impostato dei progetti per quanto riguardava la realtà aumentata dei candelieri, e eventi collaterali affini che sono andati anche sul web. La gestione del patrimonio è stata anch'essa molto interessante. Il Comune di Sassari ha un ampio patrimonio. Abbiamo lavorato per un progetto innovativo sul patrimonio di censimento e di nuove modalità di gestione. Abbiamo fatto anche un bel progetto che ha riguardato un PPP per il Teatro Comunale di Sassari, che è sito in Viale Mameli, il teatro con 1400 posti. Sarà un nuovo modello organizzativo al quale abbiamo iniziato a dare un primo respiro, ma sicuramente ci vorrà del tempo prima di concretizzare questo lungo percorso. Quando ritorna Chiara Seassu nel mondo della sanità? Rientro il 1° gennaio del 2022 con la nomina direttore generale dell'azienda ospedaliera universitaria di Cagliari. Molto felice per questo incarico. In realtà è l'azienda ospedaliera universitaria per i quali io conosco e ho sviluppato tutta la mia esperienza, quindi conosco le problematiche ospedaliere universitari, ho una certa dimestichezza. Ma come cambia il mondo da Sassari a Cagliari, da un polo all'altro della Sardegna? Molto felice di aver cambiato anche città per svolgere questo ruolo. Penso che ci aiuti moltissimo un po' lavorare fuori campo, conoscere comunque una realtà diversa, nuovi professionisti. Molto felice di questa scelta di lavorare a Cagliari in questo periodo. E ha scelto nell'affiancamento per questo compito di vertice Fernando Coghe, che era responsabile del laboratorio di analisi, l'uomo che si è ritrovato per primo a confrontarsi con la pandemia, e poi Maria Luisa Mastino, che è direttore amministrativo. Certo. In realtà la nomina del dottor Coghe era una conferma. Era una conferma perché già la dottoressa Foddis lo aveva nominato nel precedente incarico di commissario. È stata una conferma. Nando è una persona che io stimo profondamente, è una persona che è un grande conoscitore dell'ospedale, è una persona che ha avuto un grande rilievo nel periodo della pandemia, il laboratorio è centro di riferimento, quindi sono molto contenta di averlo al mio fianco. La dottoressa Mastino è una persona anche lei verso la quale io nutro sentimenti di stima e di affetto, anche perché in realtà lei era la mia omologa rispetto alla realtà di Sassari, anche lei è capo dipartimento amministrativo e tecnico di questa azienda. E abbiamo avuto spesso occasione di incontrarci per questioni proprio di lavoro, perché io all'azienda ospedaliera universitaria di Sassari ero il direttore della struttura complessa risorse umane e direttore del dipartimento amministrativo e tecnico, quindi queste due funzioni ci hanno sempre visto legate un po' nel corso degli anni. Con Agnese Foddis, che è passata alla guida della struttura complessa del Brozzo, com'è stato il passaggio di testimone? È stato un passaggio di testimone veramente simpatico. Io e Agnese collaboriamo, ci siamo promesse collaborazione, lei è stata molto presente nella fase di passaggio di consegne, una delle colleghe che sento spessissimo, ecco, è una persona per me di riferimento su Cagliari che ha sviluppato già un'esperienza in questa realtà. Nel mondo della sanità sarda, come stiamo illustrando nel corso delle nostre trasmissioni, le donne hanno spesso un
una posizione di vertice. Abbiamo la Fodis al Brosso, abbiamo lei all'azienda universitaria prima di Sassari, oggi di Cagliari, abbiamo alla guida dell'azienda regionale della sanità una donna che arriva di là del mare. Che tipo di persona è il nuovo direttore generale? Azionista di una spiccata esperienza che ha già dimostrato nelle prime occasioni che ci hanno unito in assessorato per volontà dell'assessore Niedu, che ha costituito un tavolo di coordinamento dei direttori generali, e abbiamo avuto modo di apprezzarla moltissimo in tutte queste occasioni. Grazie davvero. Grazie a voi. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Nessuno lotta per la tua impresa? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Siamo la più grande industria tipografica della Sardegna. Dall'81 stampiamo tutte le tirature, su tutti i supporti e con le tecnologie più avanzate del settore, garantendoti elevatissima qualità e la più totale dedizione e cura. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. Tutto inizia da un amore. Le farine, i mangimi, la pasta, le fette biscottate, la distribuzione e l'ospitalità. Dal 1953, Gruppo Cellino. Non c'è limite ai sogni. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Non c'è solo il credito bancario. Con i mini bond e le cambiali finanziarie coperti dal fondo di garanzia, i tuoi progetti trovano nuovi investitori che credono in te. Contatta Spheres. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Setrand, settore ecologia. Grazie agli impianti innovativi ed al costante sviluppo tecnico recuperiamo oltre il 70% dei rifiuti da noi gestiti. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Immagina un robot umanoide che recita, canta e risponde alle tue domande. L'immaginazione prende vita alla mostra House of Robotics, organizzata da Opificio Innova nei locali della Manifattura Tabacchi di Cagliari. Un'occasione irripetibile per scoprire l'affascinante mondo della robotica ed essere catapultati nel futuro. Visita il sito robotics.opificioinnova.it. House of Robotics. Sarà un cielo ed io lavorerò. Tu mi aspetterai e una sera impazzirò quando mi dirai che un figlio avrai. Sciogli i dubbi e i capelli tuoi, perché sei così bella, se non sai quello che vuoi, io d'amore ti vestirò, ma non mi domandare dove
io ti porterò. Lavoratori e candidati si incontrano a Cagliari grazie al Talent Day, la fiera del lavoro organizzata dalla FIPE Confcommercio Sud Sardegna, con la collaborazione della Regione Sardegna e del suo assessorato al lavoro e dall'ASPAL. Un format finalizzato a creare una vera e propria borsa del lavoro, con la realizzazione di stand personalizzati, nei quali le aziende si presentano ai candidati e agli studenti per creare nuove opportunità di lavoro. Talent Day FIPE è una piazza del lavoro dove un bar, un ristorante o un pubblico esercizio incontrano giovani talenti da assumere per creare sinergie tra chi forma e chi impara, per avviare un'appassionante esperienza professionale e di vita nel settore. Dall'incontro infatti potranno nascere varie opportunità, ma anche vere e proprie occasioni di lavoro anche per gli allievi giunti alla conclusione del proprio percorso scolastico. Un momento di confronto e dialogo finalizzato a costruire il mercato del lavoro del futuro per la ristorazione, la caffetteria, l'intrattenimento e il turismo. Sbarca a Cagliari la prima edizione di Talent Day. Ci vuole illustrare di cosa si tratta? Il Talent Day è la borsa del lavoro dove si incontra l'offerta e la domanda, tante aziende, tanti candidati in un momento di formazione e incontro fatti insieme all'assessorato al lavoro, Regione Sardegna e anche l'ASPAL. In questo momento i candidati stanno incontrando in dei colloqui personali a stretto giro le tante aziende qua presenti per individuare quale può essere il percorso da loro interessato, piuttosto che conoscere quali sono le offerte e quali sono le possibilità che il mondo del turismo in questo momento dà. Ci sono tantissime aziende che vengono da tutto il Sud Sardegna, chiaramente è un momento particolare perché non solo usciamo fuori dalla pandemia dove molte aziende hanno trovato la difficoltà non solo di dover vedere riconvertiti i propri addetti che non potendo lavorare sono finiti magari nella grande distribuzione piuttosto che nella logistica online, ma ci ritroviamo oggi in un momento in cui riparte anche la stagione e quindi aziende che magari erano ferme o che erano con numeri più bassi di personale oggi si trovano ovviamente a dover assumere e oggi siamo qua al Talent Day. Qual è stata la risposta di Cagliari? Ci sono stati numerosi iscritti perché abbiamo visto che nella prima edizione che si è svolta lo scorso 31 marzo a Olbia su 52 aziende presenti sono presentati solo 40 iscritti. Allora, facendo esperienza di questa prima tappa a Olbia, noi abbiamo sicuramente calmierato la possibilità di accesso alle aziende, quindi ci siamo bloccati a 32. Questa è una realtà, cioè nel senso che c'è la possibilità vera di incontrare chi cerca lavoro. Questo non è uno spot, non è un qualcosa fatto per raccontarsi, sono vere aziende che cercano veri lavoratori con reali posti di lavoro. Non ci sono aziende che sfruttano, non ci sono operatori che vengono sfruttati e anche frustati, quindi penso che questo sia un buon modo per iniziare e per puntare verso il futuro. Un'ultima domanda, lei ha dichiarato che in Sardegna c'è una grande carenza di personale qualificato, come mai? Ci vuole spiegare il perché? Allora, questo sicuramente ce lo raccontano i dati. Il primo dato è che chiaramente con la pandemia sono dovute migrare un vero e proprio esodo di categoria, più di 200.000 persone che lavoravano nel nostro ambito a livello nazionale si sono spostati in ambiti in cui era possibile lavorare, quindi mentre i ristoranti erano chiusi era possibile lavorare nella grande distribuzione, mentre i bar erano chiusi si poteva lavorare nei grandi gruppi di logistica online, quindi chiaramente chi aveva necessità di lavorare si è riconvertito dovendo poi togliere chiaramente un manodopera professionalizzata a chi già faceva quel lavoro, quindi questo è il primo punto. Il secondo, chiaramente noi paghiamo anche lo sconto di essere comunque un paese con una bassa natilità. Purtroppo forse anche noi non siamo riusciti a far tornare ad appassionare le persone di questo lavoro, perché poi la realtà è che come in tutti i lavori, e ci terrei a dire che questo non è un problema solo dei pubblici esercizi, è un problema dell'agricoltura, un problema del mondo dell'edilizia, è un problema un po' di tutte le realtà merceologiche, quindi bisogna fare in modo che la gente si riappassioni a un lavoro, perché è l'unico modo che porta una persona a scegliere una vita professionale. Ci può dare qualche dato su questo evento?
Certamente, l'evento di oggi, il Talent Day organizzato da FIPE e Confcommercio, ha visto il supporto istituzionale dell'Agenzia Sarda per le politiche del lavoro, che è appunto un ente strumentale della Regione Sardegna, che proprio come compito istituzionale ha quello di favorire l'incontro tra domanda e offerta di lavoro. E in questo ASPAL negli ultimi anni si è specializzata con delle figure ad hoc, i job account, che intercettano il fabbisogno di personale da parte delle imprese e favoriscono l'incontro con l'offerta di lavoro proveniente dai vari candidati, sia disoccupati, inoccupati o comunque giovani sardi interessati, giovani e meno giovani, interessati alle opportunità lavorative che si presentano. In questo caso, in occasione di questo evento, il settore rappresentato è quello dei pubblici esercizi, che da un po' di anni trovano un'obiettiva difficoltà a reperire sul mercato del lavoro le professionalità adeguate ai posti che sono messi a disposizione. C'è stata una buona risposta secondo lei? Allora, in questo momento abbiamo registrato, e questi sono i dati che ci fornisce anche la FIPE, la partecipazione di 30 imprese nell'ambito della ristorazione e attività ricettive, e sono oltre 150 le candidature, i candidati che si sono presentati in questa giornata di Recruiting Day. Ma il Talent Day offre la possibilità agli operatori del settore un po' di trovare le figure mancanti, giusto per completare l'organico in vista della prossima stagione estiva. Le figure più ricercate sono quelle di cuoco, aiuto cuoco, lavapiatti, operatori di sala e di bar. Per cui qualcuno si sta affacciando, siamo fiduciosi che col tempo magari si riesca come minimo a completare una buona parte dell'organico che abbiamo in mente di ricercare. Dicevamo prima con Emanuele Frongia che manca in Sardegna il personale qualificato, con delle qualifiche. Secondo lei come mai? Ma purtroppo questo settore è sempre stato regno di molti improvvisati, forse anche colpa anche della scuola che magari non ha dato gli opportuni insegnamenti, però purtroppo il mondo della ristorazione è sempre stato un settore dove si è sempre pensato che saper portare 2 piatti era alla portata di tutti, però il nostro settore va oltre che portare 2 piatti, è un lavoro che richiede delle soft skill abbastanza importanti e tante persone ancora oggi lo ignorano. E poi ci vuole dire qualcosa anche post pandemia, possiamo dirlo così, adesso che comunque le restrizioni sono diminuite? Allora, il fatto che le restrizioni siano diminuite porta a un significativo aumento della domanda. La stagione si prevede abbastanza interessante, le presenze ci saranno, per cui ci aspetta una stagione molto intensa. L'unica cosa è che purtroppo dal punto di vista della domanda abbiamo ancora delle lacune, perché tantissime persone si sono allontanate dal mondo della ristorazione e hanno trovato un ripiego appunto in lavori alternativi nel periodo del lockdown. Vedi il settore dei trasporti, il settore dei rider o il settore dei supermercati, che ha riciclato una grandissima parte delle persone che erano in precedenza impegnate in questo settore. Abbiamo notato che Cagliari ha avuto una grande risposta. A livello nazionale cosa ci può dire? Guardi, questa è una delle 25 tappe di questo progetto che noi abbiamo lanciato su tutto il territorio nazionale e siamo molto contenti perché pensiamo che la ripresa dalla pandemia abbia la necessità di rilanciare il senso del lavoro, e il senso del lavoro, uscire da una fase di cassa integrazione, ovviamente tutta quella fase pandemica che abbiamo conosciuto bene e che vogliamo metterci alle spalle. Abbiamo bisogno di candidati, di giovani che si affaccino al mondo dei pubblici esercizi, quindi questa è una tappa che devo dire sta riscuotendo tanto successo, infatti siamo molto contenti con i colleghi del territorio di aver partecipato a questa iniziativa. Siamo convinti che ci saranno tante altre, la seconda in Sardegna dopo quella di Olbia. Quindi è il momento per i candidati di avvicinarsi al nostro mondo e farsi assumere dalle nostre aziende.
Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le garanzie diventano importanti. Il fondo di garanzia agevola il tuo accesso al credito. Se una banca ti presta denaro, hai garanzia a prima richiesta. Se ottieni 100, la garanzia copre fino a 80. La maggior parte delle garanzie è gratis. I dettagli sul sito sfirso.it. E tu? Filiere Ghinisesi. È nata la pasta Ercole.0, l'unica di filiera sarda al 100%, certificata dal grano alla tavola. Scopri il nuovo gusto Cellino nel tuo supermercato di fiducia. Difficile rapporto con le banche? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Setrand, settore ecologia. Siamo in grado di attivare il pronto servizio ecologico in caso di emergenze con potenziale contaminazione delle matrici ambientali. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Immagina un robot umanoide che recita, canta e risponde alle tue domande. L'immaginazione prende vita alla mostra House of Robotics, organizzata da Opificio Innova nei locali della Manifattura Tabacchi di Cagliari. Un'occasione irripetibile per scoprire l'affascinante mondo della robotica ed essere catapultati nel futuro. Visita il sito robotics.opificioinnova.it. House of Robotics. Valerio, buonasera, siamo in una nuova culla di sport, di gente che ama lo sport, che l'ha praticato, che si è, come dire, messa a fare cose importanti con materiali, tecnologia, innovazione, attenta alle esigenze multidisciplinari, perché dal calcio alla pallavolo, dal basket all'atletica, dal padel al tennis, materiali particolari secondo le esigenze di un mercato che non ammette chi si ferma. Siamo qui con l'inventore, col titolare Andrea Picciao. Andrea Picciao ha una storia di lunga data in quella che è la, come dire, la costruzione di un brand. Io ricordo i line ai piedi di Gianfranco Zola, del Vicenza Calcio, del Cagliari Calcio, quindi Andrea, in bocca al lupo. Grazie, molto gentile, grazie per questa presenza, ci fa piacere. Oggi inauguriamo una nuova attività. Fortin è un marchio svizzero, nato in Svizzera 11 anni fa, e oggi per la prima volta veniamo in Italia e apriamo il primo negozio qui a Cagliari. Siamo a Cagliari, siamo in via Farina, il numero? Farina 46, abbiamo ristrutturato un locale che abbiamo trovato qui, cercando di venderlo un po' a immagine di quello che è il marchio, quindi molto sobrio, elegante, un po' come quello che abbiamo un po' imparato dalla Svizzera, no? La mentalità svizzera è quella di essere sobri, low profile, mai presuntuosi, sempre pronti a lavorare, a dare sempre il massimo per cercare di ottenere i risultati più grandi possibili. Chi veste Fortin in Europa e nel mondo? In questo momento i nostri
principali club così, abbiamo 2 nazionali, una è la nazionale di calcio del Kosovo, che sta facendo le qualificazioni, adesso farà anche le qualificazioni ai nuovi europei, Conference League, ha fatto le qualificazioni mondiali e quindi veste 14. Abbiamo la nazionale di basket della Svizzera, che tutte le nazionali sia 5x5 che 3x3 vestono 14. Abbiamo avuto anche la fortuna e l'onore di aver vinto 2 medaglie d'oro alle Olimpiadi di Tokyo con gli atleti del Kosovo dello judo e tanti altri. Oggi siamo entrati adesso anche in Sardegna, per primi con la scuola calcio G Riva, quindi un onore per noi vestire il mito nostro di Nessardi. Poi adesso abbiamo avuto l'Esperia, abbiamo l'Astro che veste con noi, adesso stiamo facendo tanti accordi anche con delle altre strutture, non solo club diciamo sportivi, ma anche strutture di padel, di fitness, altre di cui stiamo iniziando ad avere dei rapporti di collaborazione. Il tipo di idea, imprenditorialmente parlando, è un'idea molto innovativa, cioè provare a sfondare lontani dalla grande distribuzione con un prodotto tailor-made, cioè cucito addosso. Sì. E questa è la sfida vera e dietro insomma, il nuovo negozio, questa nuova culla che a Cagliari in via Farina, cosa si cela? Qual è la tua scommessa? Ma la scommessa è quella di aprire un'attività in questo momento dove tutti sono un po' in crisi, diciamo, per tutto quello che è successo col Covid e poi adesso la guerra, e quindi diciamo che andiamo controcorrente. Per noi crediamo in questo, siamo veramente molto positivi, vediamo, come dire, il bicchiere sempre mezzo pieno e non mezzo vuoto, quindi pensiamo che in un momento anche così difficile sia probabilmente anche il buon momento di poter dare entusiasmo, dare anche del lavoro a dei nostri concittadini, dove così, e quindi pensiamo che con la professionalità, con il tipo di filosofia del marchio che abbiamo possiamo andare bene. Voglio spiegare appunto perché siamo un po' diversi. Diciamo che il mercato è il mondo dello sport e del business, così ci sono tantissimi brand. Il nostro approccio è differente perché noi disegniamo e produciamo un prodotto ad hoc. Quindi non è che abbiamo un catalogo di base, diciamo, a un cliente, che poi i clienti sono nostri partner, sono nostri amici, e diciamo non che devi scegliere dal catalogo, ma assieme diciamo quali sono le esigenze e cerchiamo di ottenere il miglior risultato possibile, cercando di dare un prodotto elegante, con una bella vestibilità e che sia comunque con dei tessuti che sono funzionali per l'attività sportiva. 30 secondi. Siete anche dentro il padel che ricorderà Giampiero Galeazzi. Le maglie 14 sono andate nel Salone d'Onore del CONI e una l'ha indossata il presidente Giovanni Malagò. Anche il padel, essendo uno sport nuovo, fresco, giovanile, di grande appeal, è una chiaramente delle miniere da dover setacciare. Assolutamente, anche perché noi in Svizzera, siamo di base a Ginevra, in questo momento i 4 tornei internazionali più importanti di tennis vestono 14 e quindi per noi passare poi al paddle non è tanto complicato. E devo dire che a breve comunque annunceremo anche delle partnership che abbiamo fatto qui su Cagliari. E l'idea di Giampiero Galeazzi, quando ci siamo visti dopo tanti anni con te Mario, e quindi mi hai detto che avevi questo progetto qui, subito abbiamo accettato di essere partner, perché comunque Giampiero Galeazzi era il mito, cioè siamo nati col mito di Giampiero Galeazzi al 90° minuto, no? Così, poter essere partecipi a un evento di questo tipo qui ci fa solo onore e grazie anche per questa opportunità. Valerio Vermiglio, una storia scritta veramente sull'oro dello sport, nel senso che fare le Olimpiadi è già di per sé un percorso dorato di grande pregio, di esempio, di forza, di carattere. Sta dietro probabilmente una carriera fatta con tanti sacrifici. Tu quali Olimpiadi hai fatto? Io ho fatto Atene 2004 e Pechino 2008, quindi partecipando e vincendo, conquistando, anche se ahimè, ma ben venga l'argento e non lì non la medaglia d'oro, che rimane ancora per l'Italia il vello d'oro da conquistare, da trovare. Ho fatto queste 2 esperienze in piena carriera, una carriera cominciata con un viaggio dalla mia Sicilia al nord per tentare il mondo dello sport e che fondamentalmente è arrivata a compimento tramite dei valori che io poi oggi qui leggo scritti sui valori del quadro di 14 di questa azienda, ed è così che siamo entrati in contatto con Andrea, così come l'ho fatto Giacomo Galanda per il mondo del basket, dei campioni che vivessero le stesse indicazioni, stessi valori che l'azienda ha, e che potessero essere i giusti ambasciatori per
per portare il messaggio soprattutto verso il mondo dei ragazzi e dare quella spinta in più, perché oggi la valorizzazione è la personalizzazione. Se tu immagini un ragazzo che colga questo messaggio, hai fatto le Olimpiadi, hai giocato in club di vertice, sei stato in uno dei campionati più competitivi comunque al mondo, perché la Serie A di volley è tra le arene più difficili, più complicate, con tanti stranieri, forse i migliori, no? Alcuni dei migliori. Ecco, se tu pensi ai valori di Fortin, che hai deciso di portare in giro, di essere appunto, dicevi, di fare le ambasciate per Fortin, le immagini in un ragazzo, secondo te quali dovrebbero essere? Cosa dovrebbe cogliere immediatamente un ragazzino che faccia pallavolo, che faccia il basket, che faccia altre discipline? Beh, passione, emozione, movimento, squadra, resilienza, impegno, sacrificio. Questi sono tutti valori che sono la normalità della vita di tutti i giorni, cioè da quando ci alziamo i nostri genitori ci insegnano da piccoli di seguire certe indicazioni, di essere ligi, di essere corretti, onesti, di partecipare, collaborare. Ecco, queste sono quelle cose che non c'è bisogno di pensarci, vai direttamente. Nascere con un marchio come questo, Fortin, è nata in Svizzera, a Ginevra. Andrea Piccioni, imprenditore cagliaritano che si è speso per tanti anni con altri marchi, con grandi fortune e tanta fatica. Adesso si arriva, siamo a Cagliari. Tu ci sarai già stato sicuramente, siamo nel cuore della città, via Farine, a 2 passi dalla via Dante, dalla piazza Garibaldi. Ecco, se tu la vedessi da sportivo, che curiosità ti darebbe immaginare che un brand con queste caratteristiche, con i valori che prima hai sottolineato, sbarca a Cagliari? Beh, la curiosità che mi darebbe intanto vedendo questa splendida scritta e il luogo dov'è, di farmi una passeggiata, di entrare e percepire che cosa ci sia scritto, di vedere quei valori sul cartellone che è stato messo all'interno del negozio come punto di riferimento, come biglietto da visita, esatto, e poi accettare e vedere la dimostrazione di chi sta qui dentro, da Riccardo a Checco, Dario, tutti i ragazzi che ci mettono passione e competenza, se è vero quello che c'è scritto, se ho la dimostrazione che è vero quello che c'è scritto sulle linee guida. Siccome lo è vero, questa è la cosa più semplice che si può fare, la curiosità di venire dentro a vedere che cosa realmente c'è di diverso in questo mondo, perché siamo abituati a vedere delle cose che non sono realmente quello che Fortin, come altre aziende, altre realtà fanno. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Siamo la più grande industria tipografica della Sardegna. Dall'81 stampiamo tutte le tirature, su tutti i supporti e con le tecnologie più avanzate del settore, garantendoti elevatissima qualità e la più totale dedizione e cura. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. Tutto inizia da un amore. Le farine, i mangimi, la pasta, le fette biscottate, la distribuzione e l'ospitalità. Dal 1953, Gruppo Cellino. Non c'è limite ai sogni. Meno scartoffie e più efficienza? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le garanzie diventano importanti. Il fondo di garanzia agevola il tuo accesso al credito. Se una banca ti presta denaro, hai garanzia a prima richiesta. Se ottieni 100, la garanzia copre fino a 80. La maggior parte delle garanzie è gratis. I dettagli sul sito sfirs.it. Setrand, settore ecologia. La Setrand, leader in Sardegna nel settore ambientale, si rivolge alle amministrazioni pubbliche e alle aziende dell'isola.
Mettiamo a disposizione la nostra struttura organizzativa, fornendo un valido supporto per la gestione di tutti i rifiuti speciali, pericolosi e non pericolosi, in linea con la nostra certificazione EMAS. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Immagina un robot umanoide che recita, canta e risponde alle tue domande. L'immaginazione prende vita alla mostra House of Robotics, organizzata da Opificio Innova nei locali della Manifattura Tabacchi di Cagliari. Un'occasione irripetibile per scoprire l'affascinante mondo della robotica ed essere catapultati nel futuro. Visita il sito robotics.opificioinnova.it. House of Robotics. Buonasera, buonasera, ben trovate. Allora, mi hanno detto, cara Giangrasso, che domani devi esordire su Tele Sardegna, è corretto? È giustissimo, ma questa sorpresa così? No, è che ho visto la vostra promozione in televisione e allora volevo essere sicuro che fosse uno scherzo o meno. No, non è uno scherzo, è tutto vero. Non è che magari vuoi essere anche invitato nel nostro programma? Non ho problemi. Magari con un tuo invito è sempre una meraviglia. Scusate, io però ecco. non sono d'accordo. Benissimo. Pina. Valerio? Cioè, ha per caso portato... sei venuto con un vassoio? No, sono venuto con l'operatore. E allora se porti le paste ti possiamo invitare, se no io direi anche no. Michela. Maltrattato. Ciao. Si gira. Michela. No, non comanda nessuno. Siamo amiche, figurati. Insomma, perché siete approdate a Tele Sardegna? Perché ci pagano. Lei pensa solo ai soldi e i soldi e il cibo. Quello è il suo obiettivo. Io sono invece quella più passionale, quella che vive d'amore, di affetti. Okay. Cosa racconterete in questa trasmissione, dopo aver parlato per almeno un paio d'anni di donne? Allora, racconteremo noi stesse nel nostro quotidiano, nel nostro essere amiche, ma soprattutto ci facciamo raccontare storie di amici, ma storie importanti. Quindi questa volta i maschi possono venire tranquillamente in trasmissione? Sì, assolutamente. Anzi, speriamo siano anche belli, così insomma, li guardiamo. Lanciamo un messaggio. Maschi, volete partecipare con le vostre storie? Arrivate qui non con le mani vuote. Vabbè, può essere anche frainteso, Pina, questo. Con i vassoi, allora ci piace il dolce, il salato, tutto, no? Miki, tu cosa dici? Valerio, ma invece tu con chi verrai ospite ad Amiche sul 13? Ma io ho un legame. Sì? Con tua Tra moglie? 3 anni facciamo 50 anni. Di amicizia? Nozze Sì. d'oro? Nozze d'oro. Nozze d'oro. Fatti i confetti. Sì, è un uomo. È un uomo? Bello? Hai tante? Bello è già un'esagerazione. Hai tante anche. Sì. Però bravo ragazzo. Immaginiamo. E lui si reputa tuo amico anche lui? Sì. Assolutamente. Allora possiamo anche invitarli. Sì, però una sorpresa. Ecco, facciamo la sorpresa, Non gli diciamo anche nulla. perché tu non gliel'hai ancora chiesto. A chi? Al tuo amico di poter quello è venire un con ordine. noi. C'è sempre uno che comanda nella No, adesso a coppia. parte gli scherzi, porterò questo amico e il mondo che ci guarda in televisione sa già di chi parlo. Bene. Ecco, la caratteristica migliore è la voce. Ha una bella voce. Bella voce. E allora ci piace questo? Sì. Sono curioso, voglio sapere quante puntate? Beh, facile. 13. No. Sì, 13 perché dicono che porti bene, soprattutto se si è 13 a tavola. No, quello no. Quello no, Pina, ti stai confondendo. Infatti noi qua non saremo in 13. Ma aspetta, mi vuoi dire che è 13 perché andremo in onda sul canale 13? L'hai capito? No. Sei riuscita a capirlo? Abbiamo bene, fatto non questo so è quante corretto. volte le prove del promo e non riusciva ancora a capirlo. Ecco, ma io mi domando, ma tu mi perseguiti
Nel senso che ti ritrovi sempre in qualsiasi televisione io vado, o è un caso? Io penso sia un caso. Io penso sia un caso. In realtà a me ha detto che tu l'hai pagata per venire qua. Insomma, voi volete prendere soldi da tutte le parti. No, sempre che dici voi, è lei, vedi che è lei quella che parla sempre del denaro. Nel senso, è come la storia del poliziotto buono e il poliziotto cattivo. Io sono quella buona. E io sono quella buona. Sì. Vabbè, così. Comunque. Sarà un adesso chiudiamo, Michela, su che canale, a che orario? No, adesso a parte gli scherzi, dobbiamo andare a cena. scusate un attimo, dietro la telecamera c'è come sempre da 30 anni, sempre la stessa persona, sta invecchiando dietro la telecamera, Antonio Carta. Quanti minuti abbiamo fatto? 4 minuti. E quindi abbiamo tempo? Abbiamo tempo. A proposito, questo vedi, mi è venuta un'idea. Diciamo al telespettatore quanto dura la vostra trasmissione? Non dura 13 minuti? Assolutamente no. Dura un'ora? Un'ora, sì. Giusto? Un'ora. Dalle 21 alle 22, tutti i mercoledì. E quindi voi vorreste passare un'ora con 2 ospiti? 2 ospiti e a volte ci sarà qualche sorpresa in più. Però noi non passeremo un'ora con gli ospiti, perché poi lui si illude e vuol star qua. No, dipende, se l'ospite è interessante gli concediamo più di un'ora anche, perché poi andiamo a cena. Sei interessato? Sei interessato. Non interessante, interessato. Sei interessato a raccontarci, se ci racconta alcune così delle piccole kick, diciamo così. Cose che Ce ne vuoi anticipare non sono una? mai... Dai. No, tu ce ne vuoi devo anticipare una? io. Per esempio, noi abbiamo un amico in comune, io e Michela, che si è sposato lo stesso giorno insieme al suo testimone di nozze e sono stati testimoni dello stesso matrimonio, entrambi dello stesso matrimonio. Quindi è una storia molto particolare. No, io sto cercando di capire. Io non ho capito nulla. La cosa più strana, caro Valerio, è il fatto che tu non ci hai fatto la domanda principale. Perché noi due siamo amiche? Perché lei intanto era prima amica di mio marito. Sono ancora. Insomma, non lo so se lo sei ancora. E ha fregato anche mio marito tantissimi anni fa. Certo, se lo avessi saputo ti avrei cancellato, però ormai siamo diventate amiche. Nel senso, c'è stato un tradimento. No. Lui così piccolino. No, così. siamo anche usciti assieme, quello lo Siete possiamo usciti anche. insieme? Certo. E io sono uscita insieme al marito, quindi insomma, siamo aperte noi come vedute. Dicendo? Sì, ma prima che tu lo Ma guarda che le conoscessi. persone capiscono delle altre cose. Tu lo conosci. Tu stai dicendo, allora è capitato questo, che io ho venduto, ho fatto tantissimi lavori e anche tanti in contemporanea e sono Vuoi vedere che io li conosco tutti i lavori che hai fatto, però tutti bei lavori. Sì, ma questo non lo sai. Guarda Valerio, questo non lo sai. Che cosa ho venduto io a Massimiliano Medda? Sono riuscita a vendergli una macchina Bordeaux. Cioè qua No, momento, scusa un attimo. Quindi abbiamo scoperto che suo marito è Medda. Allora, intanto qua stiamo parlando di me, non di mio marito, della nostra amicizia. Io infatti non ne ho accennato perché lei non vuole. Tagliatelo, Antonio, No, non devi tagliare nulla, lascia tutto, perché il mondo deve sapere che lei ha osato vendere una macchina Bordeaux a mio marito. Era una macchina italiana? No. Allora, bellissima. No, era tedesca. Tedesca. Bellissima non proprio perché dopo 2 anni l'ha venduta e ha guarda, anche ringraziato il cielo perché... Però tornava un sacco di volte a chiedere informazioni su questa macchina che era anche usata, ma io non ne capivo niente, io sorridevo e basta. Secondo te andava a chiedere informazioni della macchina? Adesso... Sai, tanti anni fa ero veramente carina, non mica come adesso che sono ormai âgée. Ma voi parlerete tanto anche durante la vostra trasmissione? Cioè, dici che parliamo troppo? Nel senso, io non sono riuscito a fare una domanda. È un talk show, quindi dobbiamo parlare. No, dico, ma questa sarà l'unica trasmissione che farete sul canale 13? Dovranno tutti seguire sempre Telesardegna, canale 13, e scopriranno poi la lunga serie di nuovi programmi che l'emittente sta programmando. Ci stiamo lavorando, work in progress.
No, top secret, non diciamo altro, basta, ci fermiamo. Quanto deve durare questa intervista così? Che altro volevi chiederci? No, ecco, io una curiosità ce l'avrei. Sì. Ma perché con tante possibilità hai scelto proprio Telesardegna? Chi è che ti ha spinto verso Telesardegna? Devo essere sincera, una carissima amica ha avuto il piacere di farmi incontrare l'editrice di Telesardegna, Caterina Cosseddu, e ci siamo all'inizio un po' studiate e poi è scattata quella scintilla e abbiamo deciso di collaborare. Anzi, lei ha deciso di farmi entrare nella famiglia di Telesardegna e io d'altronde non potevo fare nulla da sola e quindi è arrivata anche. Quindi lei ti ha chiamato al telefono e ti ha detto: ho trovato una nuova casa. Io gli ho detto: complimenti, la tua la vendi? Perché ero convinta avesse venduto casa, capisci? E niente, poi mi ha detto che era una casa, un posto di lavoro. Ha detto subito di sì, ha detto subito di sì. Primo perché si fida di me, e adesso parliamo seriamente. Noi siamo diventate amiche da adulte e questa amicizia è veramente profonda perché ci stimiamo, ci completiamo, anche perché siamo così diverse, non soltanto per il colore dei capelli ma per la stazza, la statura, le esperienze di vita, però poi ci ha unito questo filo, questo desiderio di fare delle cose carine assieme. E abbiamo una caratteristica che se saranno carine lo stabilirà il telespettatore domani sera. Assolutamente, però abbiamo una caratteristica, quello di non essere invidiose e siamo riuscite, secondo me, e vi convinceremo, a collaborare senza sgomitare, ci punzecchiamo magari, però con grande lealtà. Chiudi. Perché io le lascio sempre tutto il tempo che lei vuole, me lo taglia e tanto parla sempre lei. Andiamo d'accordo per questo, perché io le faccio fare sempre quello che vuole. Questa è amicizia. Sto chiudendo. Sì. Domani ore 21 su Telesardegna canale 13, per chi è nel bouquet di Sky anche 5013. E un'ora di trasmissione, avrà una replica alle ore 24 e sono sicuro che sarà un successo. Amiche sul 13 con Michela Giangrasso e Pina Dol su Telesardegna. Questo lo taglio. Lascialo, dai. È carino. Perché? No, sì, lascialo. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Dal 1953, Gruppo Cellino. Non c'è limite ai sogni. PNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. SE Trand, settore ecologia, dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Immagina un robot umanoide che recita, canta e risponde alle tue domande. L'immaginazione prende vita alla mostra House of Robotics, organizzata da Opificio Innova nei locali della Manifattura Tabacchi di Cagliari. Un'occasione irripetibile per scoprire l'affascinante mondo della robotica ed essere catapultati nel futuro. Visita il sito robotics.opificioinnova.it. House of Robotics.